Di Laura D'Angelo, di Cieli Immensi Una pena mi ha riportato ad una sera lontana, una sera di illusioni giovani, nuvole striate di cieli immensi, infiniti, ferma nei ricordi la sensazione di qualcosa di irraggiungibile, un'età svanita nella promessa di quel nulla che mai è stato così vicino, così chiaro.